Partire in questo momento di una maniata di 5 E il suo compagno scuola per la caratteristica Di questa maniata di certina E poi a volte lo cincini E più precisamente E io l'ho detta E tu stai passando Ci hanno un po' cino Senti una botte alla niente Non c'è la mia niente Senti una botte allo brige Questo ci sarà più importante E non c'è la mia niente